Scontro! Mi sposto! Per vincere... Vedo un movimento! Vedete tutti i nemici o catturate la bandiera dei supplementari. Come non detto. Vedo un movimento. Come non detto. Diamoci da fare. Siamo in vantaggio. Dobbiamo mantenerlo. Round perso. Ma non siamo ancora morti, signori. Avanziamo. Forza! Perfetto. Vi voglio così anche nel prossimo round. Due vittorie di fila. Tenete lì sotto pressione. Diamogli una tipica accoglienza in... 10 secondi! Obiettivo in campo. Prendete... Riposate. Tra poco si ricomincia. Di c Anti- Magazine. Parfetto. Riposate. Capisate. OrERE- Redpehà. Abin clama. Calma. Capisate. Perfetto. Capisate. Māca. Perfetto. Attrape. Sotto con il prossimo round Dovete fare di meglio Diamoci da fare Riposate, tra poco si ricomincia Sotto con il prossimo Viacce Ma non siamo ancora morti, signori Inversione party Vinciamo in round per sopravvivere Andiamo Ripiegare soldato, devi sopravvivere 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 Ripiegare soldato, darvi sopravvivere Ripiegare soldato, a più bassa Passiamo aff marks, vive più bassa Ripiegare soldato Non è una tragedia. Possiamo recuperare. Avanziamo! Forza! Round perso. Ma non siamo ancora morti, signori. Andiamo! Se la passano male! Mandiamoli a casa! Dai! Muovete il culo! Mi sposto! Due vittorie di pila! Teneteli sotto pressione! Round perso! Ma non siamo ancora morti, signori. Ok, gente. Al lavoro! 10 secondi! Se la passano male! Mandiamoli a casa! Ciao! Due vittorie di fila. Teneteli sotto pressione. Inversione party. Ci siamo quasi, Jet. Ancora un round. Missione compiuta. Straordinaria. Inversione party. Inversione party. Inversione party. Grazie a tutti. Scontro! Per vincere, eliminate tutti i nemici o catturate la bandiera dei supplementari. Diamogli una tipica accoglienza inglese. Riposate! Tra poco si ricomincia! Riposate! Siamo in vantaggio, dobbiamo mantenerlo All'attacco, nervi saldi Due vittorie di fila, teneteli sotto pressione Ci stanno dando filo da torcere, non mollate All'attacco Nervi saldi Il round è nostro, pronti al prossimo Ok, gente, al lavoro Due vittorie di fila, teneteli sotto pressione Tre round di fila vinti, continuate così Inversione parti Round decisivo, andiamo a vincere questa battaglia Missione compiuta, potete rientrare Siamo in vittorie di fila Siamo in vittorie di fila